Basta con questa falsa concezione che il brigante sia il cattivo della storia. Si è tenuta oggi, 17 marzo 2024, a Napoli una grande manifestazione di associazioni meridionaliste e indipendentiste che dalle 10 di questa mattina hanno fatto sentire il proprio dissenso tra Piazza Dante e Via Toledo, sottolineando i drammi del 1861 e quelli che oggi, in maniera più signorile, stanno causando al sud con l'autonomia differenziata. L'associazione Siturista della tua città, il cui presidente e fondatore Luca De Martino, con i suoi associati tra cui tantissimi giovani, è partita con un corteo da Piazza Dante per proseguire verso Palazzo Dore d'Angri, da cui Garibaldi si affacciò proclamando l'unità d'Italia con i camorristi che applaudivano sotto al suo balcone. Oggi siamo scesi in strada perché in questa data, più che vedere qualcosa di importante per cui festeggiare, vediamo qualcosa per cui essere tristi. E quindi più che festeggiare oggi rivendichiamo la storia del Sud negata, la storia dei briganti. Abbiamo voluto un po' provocare, coscienti del fatto che è un tema molto poco sentito dalle nuove generazioni. Questo è un tema che avvicina più le persone anziane che i giovani e quindi noi abbiamo provato a vedere anche un'ottica di comunicazione per creare un dibattito. A Largo Berlinguer si sono poi riuniti in un'altra manifestazione organizzata da associazioni come Nazione Napolitana Indipendente, Lupi del Sud, Sud e Civiltà e tante altre associazioni che difendono la bandiera del Regno delle Due Sicilie e la sua storia. Ma soprattutto oggi erano in piazza contro l'autonomia differenziata, cosa praticamente fatta, per chiedere a questo punto l'istituzione di una macro regione autonoma del Sud. Il 17 marzo è una data triste per noi, è stato l'inizio della nostra occupazione coloniale, ossia la ratifica con uno strano decreto di Stato dell'inizio di questo regno unitario che si è fatto a spese del Sud e con il sangue del Mezzogiorno. 87% di quei fondi cosiddetti ERP, quindi i fondi del piano Marshall, servirono a ricostruire il nord, a rimpinzare le industrie del nord che nel frattempo erano state convertite in industrie belliche. Tantissimi altri interventi hanno attirato molti passanti perché sono stati trattati dei temi veramente complicati quanto importanti. Il Sud, con Napoli capitale, deve tornare a reagire, deve tornare a guardare ad un futuro diverso, migliore, con l'unione di associazioni meridionaliste che combattono per la dignità della nostra terra. Oggi siamo qui per manifestare per temi molto attuali, l'autonomia differenziata, i LEP, i fondi dello sviluppo e coesione, tutto bloccato dal governo centrale e per la prima volta siamo veramente in tanti. Finalmente i napolitani iniziano ad alzare la testa. Ci sta la macroregione autonoma del Sud, articolo 116 e 117 della Costituzione, quindi è tutto lecito. De Luca ha oltre 17.000 firme depositate e autenticate e non ha mai indetto il referendum, mentre al nord 3 regioni dalla sera alla mattina hanno fatto un referendum per l'autonomia differenziata e tutti quanti d'accordo. Qua al sud purtroppo siamo ancora troppo legati ai partiti e questi partiti fanno capo al loro partito, il PUN, Partito Unico del Nord, e non certo fanno gli interessi del territorio e degli elettori che l'hanno votato. Emilio Caserta, Quotidiano L'Identitario.